SILENCIO SILENCIO Sono tutti bruciati. O butto o volete? MRE MA PORCA Sono tutti morti GOOOOOOOL Tu sei tutto scemo Ma manco portiere Ma queste sono tracce E' terra la bomba Forse sono scappati Scappati come? Come? Ho visto abbastanza puntate Della signora Fletcher Per dire che quei due si sono salvati E' il maggiordomo E vi posso anche dire che l'assassino E' il maggiordomo GORI GORI Qua dentro Un maggiordomo Ma che maggiordomo Gli hobbit che sono scappati E' il maggiordomo O che vuole E' il maggiordomo E' il maggiordomo